casa, ostinante mi de gusto selenco. Sissere, si dufonande. Ma quanti miliardi vostè? Sammi le due che siamo stimballate varie. Anda bene. Fonarande, de gusto selenco schiappa cattao in funde su cadassu, intende può fare? Pronto? Sì? Sono Giovanni Conconi, il nuovo sindaco. Di Riosu è il mio nomignolo, o paralumene. No, nessuna offesa, mi figuri. Il vecchio sindaco già è vivo, sì. Ha qualche ammaccatura, naturalmente, da quando la moglie li ha pescati che si stranellava là. Ha preso un po' di botte. Sì, sarà per un'altra volta. Arrivederla, arrivederla. Pensai a degattare su sindicuessu, pagubè, aria nuova. Torrande a gusto selenco schiappo zappà in fondo del suo cadassu, sono i due, uno di persone meritevoli e l'altro di persone non meritevoli. Intendevo su un vago. Aspetta, vago. Si scrittura, già mi pare de supreti, mi pare che intendo vinsa su un vago de fraghe segrestia. Quando veniva in noghe, supreti, sul sindicuezzu, quando ne scusa, mi cogliano sempre a forasa. Ascolta, dimmi un vago selenco dei meritevoli, che so chi è tutti sono ruffiano dei supreti nuovi, tenimmo. A sola, i meritevoli sono Antoni Frattau, corso di Marraia Saizza, Buricco Grove, corso e Sconfradi, Micheli Ortada Notto Ingullione, Fellicco Dana Notto su Virzinu, Lelle Moriscu Notto Corriazzu e Battista Muzzu. E questo sono non meritevole, se. Fammi intendere un vago a chi caposto. A sola, sono meritevole soli Pascale Brunizza, un minico colostre Notto Cagazuzzu, questo è di Asino. Luisiccu Uscrareu Notto Concagane, Questo è che è comunista. Bacchisi l'istincu Notto Guliartu e Zuanni Concone Notto di Riosu, iscritto in Tintaruia. E spanto quando l'ho posto questa fotografia. E intendevamo di questo elenco, Giovanni. Iscritta di Naro. La miglior vendetta è il perdono. Lo sa ferrasa e dispone il fuoco. Però prima ogni marica candela non si chiama mai da fare sulla scocchia, poi sarà utile. Giusto, bisogna di non dare importanza. A proposito, la disabilità che dove devono schiar bene a questo Battista Confitta, lei è scappata e pone in mano questa pizzoccona del circo. E non lo fai io quasi poco su no. E te che scrivesse su dizio tenata e rio muto tragadore. Ma tu hai dar via questa nerina, un'ebba che gussa, un dischidala, sor mortor de sutte terra. Macca macca limpia, ma è il mezzo di Maria Sedazzo, stavo vita di Battista Conchitta. Ma ascolta, io è un'aroga e si sta udonto questo Battista Conchitta. Si che dai alla corra di Somme Sabazza, gli dai a Cricao. Su Durrone capita sempre da Susdentauso. Belle casi, ma si è tornata questa nerina, si dio fatta via una grae, mica dio leata questa omichetta che dentro il Sant'Austino. Figurati che tu il figlio Sabanita no, è sull'F. Prima tocca da suo sindaco, io pure a dentro un bello barracchetto di pure paese. E di Naro sa verità, che mai nessuno si è lamentata che manca gli Sabanita. Ma metto, va. Che adesso? Io barra, Lasciamo essere momento. Avanti! Buongiorno, essa spara che su Dumbaru. No, stavo
parlando con il mio impiegato di cose d'ufficio, a base che non vado a correre, sono messa pazza. Pare cosa sputa. Scusatemi, ma continuo a non capire. Le ho detto che sto parlando con il mio impiegato di cose d'ufficio, adesso mi dica pure. Essendo la prima volta che io vengo in questo ufficio, Beh, non proprio la prima volta, intendo la prima volta da quando ci siete voi sindaco. così va meglio, intendiamoci, è solo una questione di precisione. Adesso mi elenchi pure le sue necessità, Io ho poco da elencare. così andiamo ancora meglio. Mi dica pure, di che cosa possiamo servirla? Io sono venuto per farvi gentilmente, doverosamente osservare che voi forse, ignorando, Cioè, lei è venuto qui per farci gentilmente e doverosamente notare che noi siamo degli ignoranti. io non ho detto questo. Può darsi che abbiamo cambiato il significato alla parola, ma lei l'ha detta. Mi lasci parlare, mi lasci spiegare. Si tratta del Vespasiano. No, non è possibile che lei, con tutti i problemi che noi abbiamo, e anche urgenti, ci venga a parlare dell'imperatore Vespasiano. Abbia pazienza. Si tratta dell'altro Vespasiano. Che io sappia, caro reverendo, di Vespasiano ce n'è uno solo e le consiglio di parlare con uno storico, non con un sindaco che a detta sua anche ignorante. Stia ben attento perché io conosco la prassi. Ah, adesso ci parla anche di paramenti di chiesa. Non intendo parlarvi di paramenti di chiesa. Abbia pazienza, reverendo. Pensi quanto vuole, o ignoranti come vuole lei, ma non al punto di non sapere cosa siano la prassi, la pisside, la stola. Io non ho niente contro la Chiesa, ma qui abbiamo altri problemi e molto urgenti: acqua, fogne, strade e balle varie. Signor Tommaso, lei certamente mi ha capito. Se non ha capito il sindaco, si figuri io che sono un semplice impiegato. Ah, io forse ho capito. Forse? No, lei ha capito certamente, lei non è un ignorante come noi. Pronto? Mi scusi il reverendo. Pronto? Sì, adesso controllo. Sì, va bene, non mancherò. Buongiorno. Mi scusi il reverendo. Io non scuso un bel niente e ne discuteremo in ben altra sede, la vedremo. All'ummau! Balla che da comprendere sul referendo, o voi greffi su posto di suo crestano, del teogare poco di ogni punto virus. E a chi andrà a confessare? Se si da usare una vasca di patera per gloria o penitenzia? Ma se dovrà essere. A sbiusa cara che vai a quando io non era io. Elenchi, vai a sul muro, spariato un Marzani, tenta lupo. Però, come adesso è mazzeto che rende Savinna? Tocche de vinna, tocche de libro su Vespasiano, o mezzo su visiador pubblico, si che non basta collocare a para se la segrete maggiore. Non posso piazzare vai su i non meritevoli. In te Ioanni, mi pare che sono sonante a cresi a prima ora, in te. Curso e su predi che sti scudinde su segrestano un sapone e sa campana. Insomma, abba, mi comprare un cigarro. No, può mai fumare, ma pare che mi richiederà a Mimi Vuru, comprando uno a Mimi Vuru. Ne compro due, ormai non scatti su campanile, a sta faccia di su predi. Vai Ioanni, vai.